Eder. Mech. Pallister. Nella zona di Aurisina, sul Carso, è stato rinvenuto il cadavere di una donna all'interno di un bosco. La macabra scoperta è stata fatta da un passante che ha subito avvisato le forze dell'ordine. Secondo le prime informazioni, il corpo si trovava in uno stato avanzato di decomposizione e presentava segni di decapitazione. La testa, rinvenuta nelle vicinanze, è stata descritta come un quadro agghiacciante e complesso. Ulteriori dettagli, come l'età della vittima, saranno resi noti dopo l'esame del medico legale. Il luogo del ritrovamento, vicino a una grotta, aggiunge un elemento di mistero alla vicenda. L'isolamento del luogo e il contesto in cui si è verificato il fatto sollevano inquietanti interrogativi sulle circostanze della morte. Le autorità, basandosi sulle condizioni del corpo, propendono per l'ipotesi di omicidio. La natura violenta e la posizione del cadavere portano a ritenere che si tratti di un atto premeditato e brutale. Ehi, non dimenticare di iscriverti a questo canale.